Salve a tutti da Gameplay di InZone in questo nuovo tutorial guida. Oggi andiamo a vedere come installare Subside Surf, ovviamente non per Android, non per iPhone ma soprattutto per PC. Vi vorrò vedere come installarlo ma soprattutto come scaricarlo perché senza fonti non si può scaricare. Andiamo su questo sito che vi lascerò sempre in descrizione, dovete fare soltanto dual load e il gioco è fatto. Pensa davvero poco, 21 MB. Come installarlo? Ci troviamo in questa icona, dobbiamo premerci due volte, fare segui, mi spiace ma è soltanto l'inglese, poi facciamo ok, andiamo in avanti, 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 se preferiamo spuntiamo l'icona sul desktop a seconda della vostra preferenza. Andiamo avanti, avanti e installiamo. Qui lo spuntiamo e ci troviamo l'icona del gioco. Ovviamente l'exe e il punto exe la possiamo anche buttare via e ci troviamo queste due icone. Questa la possiamo anche buttare e ci troviamo soltanto l'icona del gioco. Prima di finire questa guida, volevo anche vedere con voi la configurazione del gioco. Premiamo il gioco, l'icona del gioco due volte, ci premiamo sopra, ecco qua, ecco qua, si, e ci darà la risoluzione del gioco, alla nostra preferenza, dall'alta qualità alla bassa qualità. C'è una vasta gamma di risoluzioni. Poi c'è la qualità che è fantastica, è soltanto una perché questo gioco non soffrisce di grande potenza di scheda video. E' un gioco un poco che non sopporta la grafica. Poi abbiamo questa spunta qui che ci porta e ci leva, sempre a nostra preferenza, la schermata grande o piccola. Poi ci sono, come avete visto, l'input con la tastiera o senza. Questa guida è finita, ragazzi. Alla prossima. Ciao.